Continua la kermessa Avelino Summerfest, il cartellone estivo che finora ha regalato tante emozioni, sorrisi e divertimento, fino al 21 settembre continuerà a regalare spettacolo nelle varie arterie della città. Ieri sera si è conclusa la due giorni della rassegna Scusate l'assenza, ideata e scritta dal direttore artistico Gianni Simioli, che nella cornice di Vialitalia ha realizzato due omaggi a grandi del cinema partenopeo come Luciano De Crescenzo e Massimo Troisi, ospiti d'eccezione della due giorni Clementino, Saldavinci e Giuliana Desio. Stasera invece ritorna la musica in periferia, stavolta lo scenario sarà quello di Rione Parco con l'esibizione di Livio Cori. Cantautore classe 90, originario dei quartieri spagnoli, compare nel panorama musicale nel 2008 collaborando con diversi nomi della scena hip hop napoletana. Nel suo curriculum c'è anche una collaborazione con Gaimon, insieme al quale realizza il singolo Tutta la notte, nel 2015, che gli garantisce il primato su MTV, venendo anche premiato come miglior nuovo musicista della scena hip hop. L'anno successivo ha scelto il suo primo album dal titolo Novilunio e nel 2017 viene associato all'anonimo rapper napoletano Liberato, ma Cori ha sempre smentito tale accostamento. Ha anche recitato una parte nella terza stagione della serie TV Gomorra e ha contribuito alla scrittura della canzone Surdato, una delle colonne sonore della fiction, poi pubblicata come singolo. Nel 2018 con l'etichetta Sugar Music di Caterina Caselli ha pubblicato l'EP Monte Calvario. Dunque un artista di tutto rispetto che stasera a Rione Parco alliederà con la sua musica il pubblico della nota periferia erpina e successivamente esiderà l'esibizione della band Asse Mediano.